Il tempo sta scorrendo. Ma lo sai o si sta buttando a indovinare? Zu, quanto è scemo lo zio Tobia, ia ia, tra due platani e una mantonella, vidi una mia amica, ia ia, che mi disse cia, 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 c'hai per caso 5 euro ma non gliele diedi, ia ia, disse mi servono, ia ia, perché ci devo andare a fare la spesa al supermercato, ia, ma non le credetti, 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 neanche un poco, oh oh oh, poi lo zio Tobì è morto, ia ia, ora lui che concima l'orto, ia ia, tra le verze, verze, verze e pomidori, dori, i pomi, pomidori, e altre cose, ia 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 ia, oh oh oh, c'è una capra, beh, capra, beh, ca ca capra, l'asine, lo, ne, lo, ne, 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 un cinghiale, brunf, fiale, brunf, cin cin, prosi, l'elefante, no, l'ante, no, no, non c'era, cioè la scusa, scusa, scusa un cazzo, ia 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 ia, oh oh oh, poi un giorno tornando alla fattoria, grazie. Grazie di essere qui questa sera. Questo era uno dei primi brani di Latte Suo Derivati, proprio uno, quando, cioè, uno dei primi in assoluto, e ci tenevamo a una cover, a ovviamente. È una cover di un pezzo. Old MacDonald at the Farm. Un pezzo famoso. Aspettate che mi alzo, il fatto che sembro, no, nel senso che i fonici mi vedono basso a vista, poi invece in realtà sono alto e questo, ok, perfetto, vai. Brutto, proprio non so come fa, a 74 anni, panze doppio aumento, adesso non si può guardare, eppure beve poco, mangia senza grassi e di sesso sente solo parlare.
quando gli eccessi fanno bene, ho convinto il mio papà. Una grappa si è bevuto, uno spino si è fumato, adesso è in coma. Dico, ma come... Bah. Grazie, il prossimo brano è un brano che abbiamo scritto agli inizi, quando abbiamo fondato la band, ci siamo detti, ma... cerchiamo un genere che acchiappi, insomma, perché noi volevamo proprio guadagnarci anche tanto con la musica, per cui cerchiamo di, insomma, di piacere al pubblico. Allora, all'epoca secondo me andava più il pop, quindi facciamo un gruppo pop, poi Greg dice no, guarda che il rock sta un po' tornando, facciamo rock, no, facciamo una via di mezzo, facciamo rap, facciamo così. Alla fine non ci siamo decisi e nel frattempo abbiamo scritto questo pezzo che si intitola Boh. Oggi sarebbe facile perché è solo reggaeton o trap. Sì, vabbè, per all'epoca non era così. Boh. Baby, to be mountain trail. Honey, quando è andato su kill. Andiamo per le strade e sfasciamo tutto quanto. Sulla Cadillac stanotte ti farò sussultare. Soy mordiente, yo quiero bailar. Ballare tra le nuvole. Baby, avanti passami quel jeep. Facciamo tutto quanto sulla Cadillac stanotte, ti farò fibrilla. E il corazon è stato un fuoco, te quiero muccione. Danziamo tra le libellule, il fumo già viluppa qui nel piano bar, mentre la sesta sigaretta brucia via. Ci scateniamo scansi, scandendo questo ska. Ma presto un whisky alto, oramai di salari sono baci, sai? Io sbrocco di testa, già sono in un trip. Ma porto la sia che mi pula da pria. Vai, mai. E dice te voglio bene, ninetta bella mia. Baby, tu mi mandi in jail. Honey, quando indossi il kill. Andiamo per l'estate, facciamo tutto quanto. Sulla Cadillac stanotte ti farò sussultare. Soy muy ardiente, yo quiero bailar. Ballar tra i mastri mobilieri di Cantù. Ba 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 ba. Tra le nuvole. Ba, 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 ba. Tra le nuvole. Che palle la samba, che noia la samba. Creatura di coglioni la samba, che strazio la samba. Oh.
grazie. Adesso un brano sul livore, sull'astio, sull'invidia. La canzone si intitola Gna Gna Gna. Seguo una chitarra che proprio Jimi Hendrix un giorno mi donò. Io ho una villa a Monte Carlo, giardino con piscine e Santo Graal sul Comò. Io di Graal ne tengo sette e dentro c'è la cenere di tutti e sette i re. Io poggiate su una sindone ci tengo un par di tavole, so quelle de Mosè. Io ho comperato la Gioconda che adesso sta da me. Mi devi dare i soldi, il Louvre è mio, tiè. Io c'ho un palazzo Chigi, io c'ho la Casa Bianca, l'America, la Terra, Giove, Urano, l'universo. So. Oddio, so. Che livore, che livore. Che acrimonia. Che astio. Che credine. E non è vero un cacchio, noi non c'avemo niente, noi siamo brava gente e la buttiamo là. Noi se volemo bene, c'è pasta una magnata, una bevuta, una risata e dalle mogli ritorniamo. Beh, però mia moglie è bella, lei è una gran bella pulsella, dai grossi occhioni blu. Moglie pure bella, due segni tondi e sodi ed il nasetto all'insù. Beh, mia moglie allora è buona e ama solo me. La mia è buona il doppio, è intelligente, ti è. Mia moglie c'ha una sesta, la mia c'ha un bel sedere, e le gambe, i fianchi, l'espressione, il corpo, il portamento. Dio, Dio, che invidia, che astio, che livore. Dio, Dio, Dio. Cerimonia credine. E non è vero un cacchio, noi stiamo con due cozze, dal giorno delle nozze le dovemo sopportare. Soracchie brutte e basse, pelose coppe grasse, iniziamo a salutasse, questo pezzo lo finiamo. Grazie, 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 grazie. Grazie a tutti. E la seconda canzone è una canzone che parla dei valori veri, dei valori di una volta, parla di quella simbiosi fondamentale che deve esserci fra uomo e ambiente, fra uomo e ciò che lo circonda. Ecco, e non è vero un cacchio, sto pezzo non finisce, chi può capir capisce, noi la buttiamo là. La vita è tanto amara, ogni cosa costa cara, buttamola in caciara, andiamo a imbriacare. Grazie, no, stavolta il pezzo è finito davvero, però, veramente, no, insomma, no, questo è finito davvero, tant'è che passiamo a tutt'altro genere. Il maestro di Giovanni, vabbè, dopo, lo presento Giovanni, dopo. Giovanni, sì, sì, tutt'altro genere, grande, grande. E il prossimo brano, infatti, è un twist, che si intitola Twist Bizzarro. Ehi, suoniamo un disco! Yeah, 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 yeah. E
e non è vero un cacchio, sto twist non esiste, era soltanto un twist che abbiamo buttato là. La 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 la. Stavolta è finita veramente, grazie. Maestro Di Giovanni, lui è bravo, dovesse sentire Giovanni che è appunto il suo allievo. Questo è... Ah. Ah, a proposito, diciamo, questo va detto, che il prossimo brano in realtà è stato scritto da Ingo Schwarz, a cui farei un applauso, perché la musica è stata scritta da lui. È venuto un giorno in sala prove dicendo: io avrei scritto una cosa. Che vuol dire? Una cosetta, l'ha chiamata una cosetta. Signore, è venuto che stronzo. No, non l'abbiamo detto, però dico, una cosetta. Ha inventato un giro meraviglioso di basso, che è una roba che ti giuro, io appena l'ho sentito ho fatto questa spacca. E infatti ne abbiamo fatto una canzone, prego. Vedi che prende subito, A me mi ricorda una pubblicità, un genio, questa un però. Genio. Ti trovo sexy, proprio tanto sexy. Stai un po' con me, ma non stai con noi. Sei bella e te lo dico, e te lo diciamo. Te lo dico io, te lo diciamo noi. Che mi chiamo Lillo, che poi è Pasquale. E non son degno di te. Ma di chi? Ti porterò a ballare, porterò a ballare. L'ho detto prima io, detto prima noi. Deficienti, specchio, specchio, 100 volte meglio di Fred Astaire. Sempre uno più di te. E poi fare l'amore, e fare l'amore. Noi, io e te, noi con lei, con la luna che ci guarda. E non solo, che pure anche un po' offuscata. E tu dirai di sì, ci dirai di sì. Beviamoci un bel whisky, ma sì, beviamoci un whisky. Non ce l'ho con voi, non ce l'abbiamo con voi. Io dicevo a lei, noi dicevamo a lei. Con cui lo berrei, con cui l'avremmo semmai bevuto. Strano, il whisky è finito, il whisky è finito. L'avevo messo qui, l'abbiamo bevuto noi. Non trovo neanche il Rolex nel libretto degli assegni. Cioè, la K c'è, si sente la K. Oggi era peggio. Era peggio oggi, si è un po' aperto. Fare queste cose. Perché mo siamo diventati uno tipo con lei adesso. Monzoni. Ma lasciato. Lei l'ha lasciato. E non è più mia. E non è più sua. Son rimasto solo, gli telefonavo. Se n'è andata via, pena botte via. E lei è così bella. Ragazzi, scusate. Lui non era degno. No, decido io se ero degno o meno. Ma poi lei è così sexy. Voi siete un coro, dovete fare solo il coro. Se parliamo noi, i cori ripetono quello che dice il cantante. Non dovete andare di vostra ragazzi, dai, ragazzi. Per voi è sesso, per me è amore. Abbiamo anche le foto. Ragazzi, ragazzi, siete un coro, il coro deve ripetere. Grazie. Grazie. Paolo Di Orazio, un uomo mitologico, metà uomo e metà naso.
fai selfie e fa le pace, mette gli occhi storti e fa pure le linguacce. Non sopportiamo, odiamo con livore molto acceso chi è sempre a fare diete e resta sempre in sovrappeso. Che è? È io. Tu cosa? Dici tu, come dice l'ultima cosa? Noi non so, non sopportiamo chi fa le diete e resta sempre in sopra. È vero. Ma cazzo fa? Cioè, la cosa di tu mi vedi così ma io mangio è una cazzata, cioè nel senso che. E come fa adesso? No, perché l'hai messo proprio nella canzone, capito? Io cioè, dobbiamo risolvere perché io so così, per cui. Aspetta. E allora quelli li sopportiamo, il sovrappeso sai, non sono male affatto, quelli li sopportiamo, a dire il vero dai, è che m'ero distratto un po'. Noi non sopportiamo e spareremo col fucile a chiunque fa furbetto a passa avanti nelle file. Noi non sopportiamo e riteniamo sia una feccia chiunque a costo svolti senza mettere la freccia. Non sopportiamo quelli che continuano a testarvi, aggiungere agli appuntamenti sempre coi ritardi. Greg, eh? Tu, non tu sei ritardatario? Sì. È pure tanto. Sì, è vero. È un po' migliorato adesso. Però, però stiamoci attenti quando scriviamo le canzoni, perché poi così, cioè... Sì, ma anche durante le prove però potevamo... lo so, io non me ne so accorto, cioè sto a fare caso adesso al testo. Io. Ah, perché non l'avevo portato, facevamo... Che cazzata, infatti... Vabbè, che ci frega, dai. Vabbè, risolviamo. Allora, quelli li sopportiamo, i ritardi sai, non sono male affatto, quelli li sopportiamo. In fin dei conti poi è che m'ero distratto. Noi non sopportiamo che in macchina scoatta con la tecno a palla 10.000 megawatt. Ancora noi non sopportiamo chi va in televisione ignorante come un tubero ma spara un'opinione. Non sopportiamo chi ha una certa età ed è ancora insieme sul palco per far ridere con le canzoni sceme. Ho capito quello che vuoi dire, ho capito. Sono arrivato adesso, lo so. Che devi fare? Lo so. Però dico una certa... pure quello ci sta, sì. Vabbè, che frega. E allora quelli li sopportiamo, le canzoni sceme diventano da matti, quelli li sopportiamo, in fin dei conti è che noi c'eravamo distratti, quelli li sopportiamo, le canzoni sceme divertono da matti, quelli li sopportiamo, in fin dei conti è che noi c'eravamo distratti. Grazie di cuore, veramente adesso è un momento di cultura. Volevamo innanzitutto, da amanti di Roma e della musica romana, citarvi la prima serenata della storia, che risale al 1248, è stata scritta da un menestrello dell'epoca che si chiamava Alvaro Spolacchi. Non l'ho inventata adesso, esiste. Sì, Alvaro Spolacchi. Spolacchi, ho detto, non mi ricordo, vabbè. Alvaro Spolacchi, che soprannominato Cuffu. Alfredo Canzoni. No, Antonio. No, non mi confonde, Cuffu. Ambrogio Sapinto. Zitto, mi confondite, Cuffu. Arnaldo Canzini, come si chiamava? Ecco. Allora, Scuffu era il nome d'arte. Ha scritto questa serenata che si intitola Zarro, non te lo dico più. Gosti. A faccia Pronti. Dalla finestra. Come era il soprannome? Dai.
Affacciate alla finestra, Nina Dorata, che te voglio cantare la serenata. Non so né un buzzurro né un villano, ma sei te che abiti all'ultimo piano. Grazie. Non c'era amplificazione all'epoca, quindi grazie, grazie mille. Ed ora la prima canzone comica della storia, che risale al 1245, scritta da un giullare di corte che si chiamava Onofrio Sfolacci. Prima era Sfolacci comunque. C'è Sfolacci. E il nome qual è, detto te? Onofrio, quello me lo ricordo, Onofrio, Onofrio Sfolacci. È stata scritta nel? Oltre 1200. Allora, la canzone è una canzone con i doppi sensi, perché insomma all'epoca non c'era un grande umorismo, diciamo, quindi... Cognome, hai detto Ambrogio? Oh! Allora... No, il nome non era Ambrogio. Cioè, Onofrio. Allora, era giocato sui doppi sensi, quindi... Però vale, merita, perché è la prima canzone comica della storia. Viva la fi, viva la fi, viva la figlia dell'ortolano, che c'ha la fre, che c'ha la fre, che c'ha la fregna. Grazie. Il prossimo brano invece che vogliamo farvi ascoltare, non l'abbiamo fatto per tantissimi anni, perché lui, Lillo, lo scrisse nel proprio i primi anni, quando ancora... Si può dire adesso, insomma. No, vabbè, sì, io ero balbettavo, ero un balbuziente, sì. Sì, ero un balbuziente, e ho, diciamo, esorcizzato questo mio problema, perché volevo comunque cantare, avevo un gruppo rock da ragazzino, quando balbettavo, però non mi facevano cantare per il problema che avevo, che poi ho curato con gli anni, adesso un pochino, ancora ogni tanto ce l'ho, anche adesso l'ho fatto, ma l'ho abbastanza risolto. Però all'epoca, per poter cantare una canzone, scrissi questo brano qua che vi riproporrei, che si intitola... Rock. Sì, quando lo tutti la chiamavano tutti rock perché la presentavo io, così, però sì. È rock, il titolo era rock, però per tutti era rock, perché non era uscita sul disco, quindi la presentavo solo io ai concerti. Prego. Faccio rock and roll, ma mannaggia quella zozza, mi caio sempre qua, ma Marta è la mia donna, per lei faccio rock and roll, po, problema sono le consonanti, le dovrei evitare, mo, metto solo le vocali e vediamo se riesco a cantare. Ae io, ae o, ae io, ae. Era meglio che facevo altro, po, porca tutte quella zozza, con la B non ce la posso fa, invece con la B è meglio, mi sa che lascio sta, se finimo così, evito di cantare, po. Grazie.
Una canzone che parla dei valori veri, dei valori di una volta, una canzone che parla del rapporto fra uomo e ambiente, fra uomo e ciò che lo circonda. La canzone si intitola Il Pescatore, The Pescator. Ho visto una casa di pescatori aggrappata a uno scoglio sul mare. Ed ho visto un cielo di mille colori, in dove che le nuvole brillano chiare. Ho visto un pescatore svegliarsi e buttare le sue reti al mare. Ho visto i suoi bambini arrendersi al sole ed incontrarsi nell'acqua a nuotare, ed i gabbiani lissù che ricamavano il cielo. Che bello, che bello che vivere qua giù tra sole e mare. Che bello che ridere e lasciarsi innamorare. Appena che mi sono svegliato, mi sono visto sto spione qua, che mi guardava con l'occhio invasato, pure mentre che stavo a pescare. Mi sono detto che vostro curioso, se volisse di pesci a rubare, se scioccava pure le creature, se le pulisse schiubetta. E sti gabbiani quassù che me scassano cazzo, che palle, che palle, che vivere qua giù tra sole e mare. Che palle, che palle, che lavora, e che palle pure sto spione. Adesso vai a dormire, pescatore? Perché devo fare una bella cestinata, cazzi tua? Ci vedremo domani, pescatore. Ma ancora che te ne vai? Buonanotte, buonanotte, pescatore. Guardi a me, ci guardi. Vedremo domani all'alba di un nuovo sole. Grazie. Un altro brano proprio dei primi, dei primi, dei primi, quando c'era un modo di parlare che non è cambiato per niente, è rimasto, parliamo degli anni 90, quindi insomma è rimasto questo modo di parlare, quindi pensavamo che questa canzone passerà questo modo qui, passerà questo modo di parlare, quindi passerà di moda la canzone, ma non è successo, quindi prego. È un fatto ormai assodato che in un futuro a noi molto prossimo la naturale struttura sintattico-fonetica del nostro italico idioma subirà una leggera metamorfosi e i giovani cominceranno piano piano ad allargare la vocale fino a samara nassatta bamprarasa e a parlare tatta calanta scala salavanta cala bacala a. Casta canzana narra la vacanda amarasa da ragazza per la sa pascalla a sanata in damma gara a fa casà. Sonata in do maggiore fa così. Mi sono innamorato di te. Dal prama mamma dal primo momento che t'avasta caballa. T'ho visto che ballavi lì alla festa dei da Catanna 18 anni dalla maga, dell'amico mio nella fontana tu e raflattava tabagla e riflettevi i tuoi begli occhi blu. Oh oh oh. Scazzata cavanca, schizzi d'acqua ovunque, attorno a noi,
la stalla d'ar. Le stelle d'or. La lana. La luna. A. Io. A ta. E te. Ah, oh, oh, oh. Da mambaga. Dammi un bacio. Salambaga. Solo un bacio. Gastambaga. Giusto un bacio e nulla più. I, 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 i. Castamara. Questo è amore. Calabara. Quello vero. Ta pragangana katasara amara skangara nandar madana. Ti prego in ginocchio. Tasara. Tesoro. Ama. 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 A. A. Ama. Ma. Ma. Arramanasca sarabba mara. Ah, io muoio. Mara. Io muoio. Mara staccata. Io muoio. Tascangara. Ti scongiuro. Nandar madara. Non dirmi di no. Ok. Da cacana scatta. Da che conosco te? Albana. Nanasa. Albano non esiste Albana. Più. Il buio no, non esiste più. La noia è diventata gioia. Con te nel cuore. È sbocciato. In entrambi noi due. Ogni fior. Tapraga. Tapraga Nganaka. Ti prego in ginocchio. Amara. Amara. Amara ma. Amara. Amore, ti prego in ginocchio, amore amara. Mio. Sagaga sagacca. Sagaga. A sagacca. Tapraga Nganaka, sagaga. Sui cici. Caga, cici. E su agacca. E su agacca. Agacca. Agacca, a merda, che cacca. Agacca, gama gama agacca. Merda, anche merda. Quella chiama agacca carrampa paga agacca sanasa i gocci ah. sui ceci e sui gocci danza carabba fanaccana gattà ti inseguirebbe fino a canigatti a sagarata a canagattà glasta balamanta canamatagrafaga a Cinecittà ah. grazie grazie. Aha. Tradaka. Aha. Oh yeah. Grazie. C'è un applauso a mia madre che è lì. Ma alzati mamma, fai un saluto, mamma. Vai per le sedie. Mamma, alzati. Mamma, alzati un attimo, dai. Tiè, 80 anni in fiore, ecco. Bene. Allora, che c'è dopo? Sì, ma intanto facciamo un applauso Gino Mariniello. Sì, che sostituisce oggi Fabio De Fabulo Taddeo che qualcuno si chiama Fabio lui prende molto meno di Fabio Taddeo, quindi da stasera lo vedrete sì. Parecchie volte. Eccolo qui, grazie, veramente ha imparato i pezzi tipo in due ore.
Veramente complimenti, bravissimo, complimenti. Ok. Allora, Gappa. Vai. Gappa. Fare Charlie Brown per questi cori scemi, tutte quante le fan mi trattano da orsetto di peluche della band, ma voglio rimorchiare pure io come voi, perché pure io sono rocker, pure io sono wild boy. Gappacula non lo faccio. Zuga bo. No, zuga, no, per, oh, no. Perebe. Fermi. Che è perebe, zuga? Ho detto cori da rocker. Cori da rocker. No, cori da rocker, tipo yeah, cose così. Che è zuga? Io mi sono stufato, basta, sempre queste cose, le cose buffe che fanno ridere, poi tutte quante, cicciottello simpatico e vado in bianco, basta. Pelù. No, niente, no. Beh. O facciamo cose tipo yeah, cose così o niente. Io non farò mai più un coro scemo in vita mia. Ho chiuso che cori scemi. Basta. Yeah. Non è scemo, non mi piace. Cutru. Sì, cutru. Bambino, ma che è? Una cosa tipo yeah. Non mi vengono in mente, che ne so. Vengono in mente solo così, cioè io così non li faccio. Zugula flosce. Yogi. Ho chiuso quei cori scemi, guarda, non mi convinci in nessun modo. Non ce la farai mai. Guarda, stavolta mi fermo, guarda, non vado avanti, basta, mi sono rotto. Basta. E se io vado dalla Peppa, tu che dirai? Ho detto che non li faccio più i cori scemi. Tanto stavolta non mi convinci. E se io vado dalla Peppa, tu che dirai? Tanto ho deciso, non li faccio, tanto ho deciso. E se io vado dalla Peppa, tu che dirai? E geppa, e geppa, e geppa, e geppa. E geppa. Geppa. A baba di u. Peppe mi tocca. Tocca me pe. Con sta creatura. Zucu, te. Brutta Leo, va bene pure Leo. Dico è brutta. No, dico io è brutta. È Lillo. A Lillo. Non sto cantando. È finito il coro. Lillo. Oh! Ma che sei pazzo? Sto facendo una cosa. Ma guarda con chi mi tocca suonare a me. Abbiamo detto insieme. Ciao Flick e Flock. Vai. Uno, due, tre, Flick, ma vaffanculo. Una canzone sull'amicizia. È importante per la nostra vita. Prego. Il tempo avanza più veloce della vita e noi invecchiamo e molto presto sarà finito. Ma tu sei qui vicino a me, caro triste amico mio. Io non sono triste, chi t'ha detto? E non devi aver paura, il mondo è grigio ma ci sono io. Vabbè, allora c'è Lillo. Amico è un frontino inaspettato. Amico è, c'è scarpe tracciate, è vero. Uno scherzetto improvvisato.
amico è abbracciarsi forte, fare a pugni per una stai donna. Stai cantando, che con ste mani, ma dai, pugni su. E calci non fanno male. No, fanno bene, ma stai fermo. Da un amico li puoi accettare. Devi coreografare, ma io... Li puoi accettare. E adesso dammi una sigaretta. Già solo i sigari, ma comunque comprate. Come quando da bambini fumavamo di nascosto. Sempre le mie però, e adesso caso. Che siamo grandi, tu ancora non te le compri. Di guai ne abbiamo avuti tanti, ma siamo ancora io e te. Questo è il guaio, quello vero, che sempre attaccati. Amico è inaspettato, amico è, non è vero, uno scherzetto improvvisato, una botta sui coglioni e poi ridere per ore, fare il trenino a Capodanno un po' ubriachi io e te. Vite si dividono qui, cioè in America devo andare, la mia vita ormai è lì. Ti trasferisci? Ma tuo amico, non soffrire, il mio cuore è qui con te, e se un giorno mi vorrai seguire, ho lì una stanza anche per te. Festone facciamo, guarda, voglio affittare Villa Miani, ciao la Peppito, pure quelli che non vediamo più dai tempi degli anni 90, scusate. Sicuro, vero? Sicuro, sì. Una festa di quelle proprio, che è? Partire. Grazie. Allora, ci sono dei gruppi, come per esempio un gruppo londinese, i Kings, negli anni 60, che hanno avuto poco successo perché i due fratelli, Ray e Dave Davis, erano un po' litigiosi, ma la cosa si è fatta ancora più esasperata con i fratelli Liam e Noel Gallagher degli Oasis, che appunto hanno determinato lo scioglimento della band e il fatto che non si riuniscano più proprio perché mal si sopportano. E alcune persone ci hanno detto, noi non siamo fratelli ovviamente, siamo soltanto amici, ma molti hanno detto, come fate voi a non litigare? Perché l'importante è capire che non si è uguali, che un'altra persona può avere dei difetti però ha senz'altro dei pregi. Quindi per esempio Lillo lo conosco dall'86, io ho imparato a riconoscere immediatamente i suoi difetti, ma anche di andare a scovare quelli che dovrebbero essere i pregi. Cioè, quando frequenti una persona tanto, prima o poi lo trovi uno straccio di pregio per cui dice, ma forse vale la pena, no? Questo discorso me l'hai sempre fatto, a me non mi suona, non so perché, ma... Allora, ma perché lo dico onestamente, cioè... Io sono sicuro, cioè tu non puoi essere così, tu ce l'hai, io sono sotto questa corazza, ma non dico proprio un pregio, però una nota positiva, qualcosa che uno dica, vedi, il suo passaggio su questa terra ha qualcosa, insomma. Facciamo il pezzo, grazie. No. Parti.
ascolta ciò che dico, sono lieto di essere tuo amico, sei distratto ma del resto è come sei. Ti ho mai detto prima quanto è grande per me la tua stima, sei ritardatario sì però è ok. E tu allora sei accidioso, ma che farci sei così, e rigiri i tuoi pollici per ore. E tu sei un iperattivo, metti ansia più che mai, ma rilassati un istante per favore. Su e giù, su e giù. Lo vedi che sei tondo, mangi senza sosta in modo immondo, giorno dopo giorno ingrassi sempre più. E tu hai gli occhi di triglia, lenti come fondi di bottiglia, senza occhiali sbatti cadi e poi vai giù. Tu sei alto un tappo e mezzo, sei talmente basso che hai i piedi che ti puzzano di shampoo. Tu sei pieno di nevrosi, sopraffatto dai tuoi tic, o ti fai l'elettroshock con un escampo. Go. Tu c'è un bel gran doppio mento e tu il nasone. Tu sei lento e non capisci, tu sei goffo e demode, tu sei un ladro, tu un laido e tu un pappone. Ecco che ci siamo offesi, che se sappia il radio è di è più su e giù, vi è più. Grazie. Questa è una storia sull'incomunicabilità nell'amore. Qualcuno già ha capito forse. Ho scritto una canzone per te, per dirti che tu sei nel mio cuore, per dirti che il primo amore non si scorda
mai. Ho scritto una canzone per te, per dirti che tu sei il mio amor, e non mi importa niente se sei un po' sorda, se sei un po' sorda, va va va, va. Se tu volessi bene a me, scriveresti una canzone per me, per dirmi tutto il sentimento che hai nel cuore. Se tu scrivessi una canzone per me, vorrebbe allora dire che non ti importa niente se sono un po' sorda. No, che non mi importa, è per questo che ho scritto una canzone per te che fa: ti amo, io ti amo, e non cederò di fronte al muro dei silenzi, ti leggerò negli occhi, saprò quello che pensi, ti amo. Per me, ma io l'ho scritta ed è questa che fa: ti amo. Come? Io ti amo. Oh, pensavo avessi detto qualcosa. Oh, l'ho detta. Insomma, oggi sono andata a Via del Corso, ma sono andata a fare un paio di stivali di camoscio bellissimi. Li dovresti vedere. Sta suonando. Chi? No, dico chi? Cosa? Suonano! Cosa? Stanno suonando! Suonano! Suonano! Zitta! Zitta! Ho scritto una canzone per te. Non scriverai mai nulla per me. Ma io l'ho scritta! Cosa? L'ho scritta! Che? La canzone! Dicevo, non scriverai mai nulla per me. Non puoi volere bene a una che non ci sente. E invece io ti amo e ho scritto una canzone. Scusa, sono creduto, vado via, scusa. Ma che cosa hai creduto? Cosa non serve creduto? Che mi cacci, ma vado via da solo. Stronzo, solo perché non ci sento. Stronzo, io sto dicendo che ti amo. Me ne vado, per questo. Me ne vado, non ti preoccupare, me ne vado. Ti amo, io ti amo. E non cederò di fronte al muro del silenzio. Mi leggerà negli occhi, saprà quello che penso. Fabri che stanno a bussare. Io ti amo. Io ti amo. Vado via, non ti preoccupare. Ma che dove vai? Perché non scrivi mai una canzone per me? Mi sto dicendo che ti amo. Come Ancona, M come Milano, O come Odato. Ah, per tre motivi non mi ami, per ben tre motivi. No, no, me vo' menà, me vo' menà. Alzato la mano, me vo' menà. No, ti amo, io solo perché non ci sento. Il labiale, leggi il labiale. Tu non sei sorda, sei rincoglionita. Anche io, amore. Grazie, grazie. Grazie. Ehi, perché sei triste? Chi? Ah, dai, non far così. Ma chi è triste? Ehi, perché sei triste? Ah, non sono triste. Dai, non far così. Cioè, c'è il fatto che lei è andata via. Vabbè, ma cosa vuoi che sia? Sì, però è pieno di ragazze
che c'entra? In fila, già per te. Sono tutte sedute, veramente. È pieno di ragazze. Ma lascia perdere, ti stavo dicendo una in cosa. In fila, no, già per te. Non è che sono dei sé, però che lei è andata via. E vogliono soltanto aver te. Sto dicendo soltanto che lei è andata via. E vabbè, ma non c'è mica solo lei. Ho capito, sì, però. Ma basta con sto strazio e reagisci. T'ha lasciato, reagisci. Allora, sta rompi i coglioni allora, e tutti. Ma lei è stato. Ma che c'è solo lei al mondo? Ma reagisci, sei giovane. Ma smutterai prima o poi, no? Lo riprenderai fiato prima o poi. Sto cercando, me l'hai chiesto tu. Me l'hai chiesto tu, hai detto. Non te sopporto più, hai detto. Io ti sto solo spiegando. Ti sto solo spiegando, me l'hai chiesto tu. Io neanche volevo dirlo. Sei tu che hai insistito. Sei triste, c'hai le cose che sei. Io sto solamente dicendo una cosa. Ma me lo fai fare più la cosa. Io sto soltanto chiedendo una cosa. Sì, però, quando l'hai fatta stampa. Posso dire? Ma sputi prima o poi! Ragazzone abbiamo sprecato! Stavo dicendo! Lei è andata via e mi ha detto di dirti che ti ha lasciato. Ha detto a me. No, scusa, non stai parlando di Maria Laide? No, evidentemente no. Sto parlando di Adalgella, la tua... Adalgella. Sì. Vabbè, io la chiamavo Ada, comunque, meno male. Scusa, questa cosa non mi è chiara, scusa un attimo. L'ho incontrata qualche giorno fa, ha detto, so che fate un concerto, con gli dice che lo lascio. E dico, scusa, ma sono 10 anni che state insieme, diglielo tu, è più carino. E io sto cercando di dirglielo. Sono 9 anni, 11 mesi che cerco di dirgli, guarda io, e lui... Quindi, se ci riesci tu, che è un po' più di culo, che magari riesci a finire... Diglielo che lo lascio, vado via con Ugo, che non mi cercasse più, sto anche cambiando numero di cellulare. Con chi? Con Ugo. Ugo chi? Ugo chi? Che ne so, Ugo qualunque, qualcugo. Insomma, importante, insomma, adesso se andate, abbiamo spiegato la canzone, poteva dire tranquillamente dopo, sei tu che... Ah, sì, però... Dai, non essere triste. No, ragazzi, no. Dai, non far così. Dai, parliamo, ti prego, parliamo. Cioè, dai, non essere triste. A me sembra una cosa assurda. Dai, non far così. Ti posso chiamare stanotte, ti prego, io c'ho... Cuore pieno di ragazze. C'ho bisogno di parlarne, ti prego. Ti aspettano il tuo sì. Dai, per favore, dai. Allora, tempo fa con Greg stavamo vedendo un film western, ambientato appunto nel West, e abbiamo visto, insomma, era ambientato in una fattoria fondamentalmente, cioè una fattoria, però erano tutti belli questi cowboy, proprio col cappello, capito? Fighi, con un po' di barba incolta, ed erano dei fighi comunque, cioè il film era un film western e praticamente era un film dove c'era tra l'altro una colonna sonora anche country, e questa colonna sonora parlava del film, che parlava di situazioni di cowboy, quindi i cowboy sono campagnoli fondamentalmente, gente che appunto alleva cavalli, molto spesso sono, cioè molto spesso in realtà sono quelli cowboy, e praticamente la colonna sonora country che abbiamo ascoltato ci sembrava strafiga,
E abbiamo detto, ma guarda che belli loro con sta barba, questi perché capelli. Uno nasce e cresce specialmente quelli della nostra generazione col mito americano, esatto, la... E poi ci siamo detti, ma scusa, ma che a noi ci manca nelle campagne? Non no. Ci mancano nelle campagne, ma perché noi siamo così affascinati? Ci mancano le vacche? No, le vacche cavallo. Pure ci abbiamo due, ma perché siamo così affascinati da questo mondo quando poi alla fine ce l'abbiamo pure noi? Però, però il fatto, perché uno, se uno dice, vedi in un film che si chiama Pasadena Joe, Kentucky Bill, sono perfetto. Se uno si chiama Gallarate Pino, no, non funziona. No. Sutri Giovanni, non funziona, no. No, ma infatti, se uno dice, mi sono trasferito, dove vivi? Memphis, Tennessee, sì, ammazza che figo. Appunto, mi sono trasferito, dove vivi? A Belledri, nel Lazio. Non funziona. Però Belledri è più bella di Memphis. Però, sì, però è molto più bella. Vabbè, insomma, state fatto che ci siamo detti, basta, facciamo una canzone, riscattiamo il country italiano. E abbiamo scritto una canzone, appunto, che è un country italiano, che si intitola anche Country Italiano. Volevamo intitolarlo Campagna Italiano. Però. Campagna Italiano veniva male. Ancora notte chiudo la mia stalla, in sella al mio cavallo partirò. La strada è molto lunga per vetrarla, il freddo è intenso ma ce la farò. Ci manca ancora molto per vedrarla, il posto dove tu m'hai detto sì. Cavalcherò, galopperò e me ne andrò da qui, e presto un giorno ancora sarò lì. È un'ora ormai che son partito d'antro doco, è l'alba e la campagna è sveglia già, a Fara manca ancora molto poco, Poggio, Mirteto e Sutri sono là. Le vacche sono pigre ed assonnate, mi fermerò una breve sosta e poi m'abbevererò e riposerò con le mie vacche e buoi, ma nella mente penso sempre no, no. Ma nella mente chiaro ed io lo so, no, non si può cantare un country in italiano, è una tristezza che no, non si può sentire, se gli dai giù poi deburino ci sbadano. Peggio ancora, fidate così. Cabrarola, a Rongiglione presto arriverò, con una caciotta che marigonzola, sarcicce e pecorino bonisò. Qui non bevemo mica whisky e soda, Brusco levano Chianti e Cannonau, e sta bene.
bestia con le corna e con la coda. Un gondo a chiami vacca e un gondo cau. E un gondo è pure di io so de Oriolo. E un gondo è di io so del Tennessee. E che avverrà la cesta pina, cesta amica Sarah Jane. E fin dei gondi è giusto perché poi il finale son va caro e non cowboy. No, non si può cantare un country in italiano. È una tristezza che no, non se può sentire. Ancora fidate così, è peggio ancora fidate così, è peggio ancora fidate così, è peggio ancora fidate così. Sikne as be ukne pesi de zukne pas knap ulukne di pore knapa. E la canzone che vi faremo ascoltare adesso Knapa. È cantata in un dialetto molto particolare. E tekni pu sikne pratikne knalebe po uzumino. Perché è parlato solamente in un paese che è piccolo, Usuminino. Molto piccolo. Usumininino. Ma proprio molto piccolo. Usumininino. Ma proprio piccolo, piccolo, piccolo. Ma molto, molto piccolo. Usuminino. Ducase. E si chini, e pune matteca, curtu canapirtu. E quei pochi che hanno avuto la fortuna di conoscerlo sanno che si chiama Poggio. Poggio. Curtu canapirtu, Poggio. In italiano, curtu canapirtu si traduce a Poggio. Poggio, curtu canapirtu, Poggio. E si chini malacca papa buzzi con azzacorda. Ed è un pezzo che si può tranquillamente suonare con la chitarra. Buzzi con azzatonda. Si può tranquillamente suonare col tondarino. Buzzi con azzandundum. Si può tranquillamente suonare col tamburello. Buzzi con azzasax. Si può tranquillamente suonare con l'arpa birmana. Buzzi con azzagnagnè. Buzzi con azzagnagnè. Traduca. Vabbè, ma... Traduca. Non... Buzzi con azzagnagnè. Traducna. Vabbè, una cosa sua. Dice che ogni mattina alle 8 in punto gli piace accoppiarsi con i maiali maremmani adulti. Senti le pacchine! Tu clappa, ti clappa anche a te. Ha detto? Zagnagnè. Zagnagnè. Zagnè. Zagnagnè. A due gnè. Zagnagnè. Scusa, ho capito. No, dice si può suonare tranquillamente col violino. Scusa, ho capito. Zagnè soltanto. Scusa. Pure una cazzo di lingua, scusa, però se per me. Trusniozzo, che si mette in forma anacne, blu puche. E dice che adesso la facciamo perché ha avvistato un maiale qui fuori che non è maremmano, però. Si chiedeva che fa tlef, non te fa sopo, necna. Però dice un giretto se lo fa volentieri. Che ne fopne! Anche subito. Da ciò! E se che ne fa che fa poco ne ciò patta curto canapirto. E ogni estate quando si svolgono le sagre in onore di Santo Baldoide, che è il santo protettore di Poggio. Poggio, curto canapirtu Poggio. Che posso farci? L'italiano è come London, Londra, Tessaloniki, Salonico e Parigi. I curto canapirtesi. I curto canapirtesi. Che fanno? Cioè curto canapirtu Poggio. Curto canapirtesi, curto canapirtesi. È vero, non ci avevo fatto più pazienza che il... Eh sì, Poggio, curtamente Poggio, curtamente si è invariato, sì. E se che ne fa perché ne la fa che ne va subliminachi? Curtamente lo infarcisco in una serie di messaggi detti subliminali. E zoghi tica tica tuca tuca la corra. Oh, grazie. Dice che dopo il concerto offrirà da bere a tutti. Zoghi tica tica tuca tuca la carrà. Detto. La carrà. Zoghi tica tica tuca tuca la carrà. La corra. No,
Zoghi tica tica tuca tuca la carrà. La carrà. La carrà. No, no, dice, ed è contento di farvelo ascoltare adesso. Abbiamo capito la corraia. Strognaffo. Gli. Gnu. Avrio. Strognaffo. Strognaffo ciulacchia. Sbagozza. Svagosta? Sbagozza crutla. Crutla? Crocchinacchino, no fulpi. Crocchinacchino parazza. So Christus. Chio? Mango poco. Vai, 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 vai. Grazie. A ragazzo rimero du curto canapirtu, a lignacchi ti chini nano prete, compra, compra tatticiti di latte, c'è pisanna tu c'è pace palina, lì le bello e greche nografi, corta la cippa lo chianti e buono, c'è tizzone le gnocche tatine, zoghi tica tica tuca tuca la carra, in chi mi gnocchi e fa gira sta canna, in chi mi ronchi ti chinina, la techno music, ma la tucchinina. A ragazzo rimero do curto canapirtu, a dignaghi ti chini nano prete, compra, compra tanti citi di latte, che c'è pisanna con ceppa ceppalina, lillo è bello e greco e non graffì, corre da la cippa lo piante e buono, ci attizzano le gnocche da dinne. Aftena galata corali pena, paradonte calimata lipomena, sonta stasi comonica na ghiassu, oia del foi mossa cacoriatichi. Aftena galata corali pena, paradonte calimata lipomena, sottasta sigomonica na ghiassu, oia del foi mossa cacoriatichi, coi zazzi chi suvlate derivate, sapo passe li voce stanna grati, paradonte na matta lipomena, mi conosco tra Mario Silomena tra poi e mezzo te manco smiezzi ne tesca de nosca ginosca poposca vigiloschi sono da mena da una canzone che parla di un ragazzo che con tutta la sua energia, con tutta la sua forza ce la fa, uno su mille, lui ce la fa. La canzone si intitola Una pagnotta e un sogno in tasca. Mm.
pagnotta è un sogno in tasca lungo la strada che se ne va. Son partito dal paesello coi miei 20 anni verso la città. Quanto fango ho masticato e quanta vita ho vissuto. Quante volte ho sognato tutto quello che poi ho avuto. Se nella vita vuoi arrivare e se sei pieno di ambizioni, con gli artigli devi lottare in questo mondo di marpioni. Ma se nel cuore hai una passione, nessuno ti può fermare. E anche senza raccomandazione, alla tua meta puoi arrivare. Bidello, sì, faccio il bidello. Ditemi voi se c'è un lavoro più bello. Il mio sogno in tasca è diventato realtà. Du da du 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 di da. Carlo voleva diventare attore, Silvio un grande imprenditore. Io invece sempre solo quello, diventare un bidello. A chi mi chiede come ho fatto, io rispondo credi in te. Fra le poche cose vere c'è il detto volere è potere. E ora che sono in pensione ed ho tanti nipotini davanti al caminetto, racconto della mia vita, di come ero puntuale a far suonare la ricreazione e di quando sono riuscito a scoprire che fumava nell'androne. Dai nonno, raccontaci un'altra storia. E tardi bambini, è ora di dormire. Ok, un'altra, ma poi tutti a Natale. The da-ba-da-ba-da-da. Una pagnotta è un sogno in tasca lungo la strada che se ne va. La strada la speranza, nella pagnotta la mortazza. A pianoforte il maestro Attilio Di Giovanni. We'll be right back.
Grazie. Allora, lui è qui tra noi. Sembrava essere scomparso, ma non è così, è tornato tra noi. È così, sì. I came from London town in the middle of the night. Perfume's case. The beat tonight. È stato Gino. Che rete ci c'è guarda? Gino, Gino. Che ha fatto il troppo paredone? Sempre Gino. E quello fa se ne fa. È stato Gino. E noi a Gino lo menamo. Lo menamo, lo menamo. Sì, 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 lo menamo. Noi, noi a Gino lo menamo. Lo menamo. Sca, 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 sca. Sempre Gino. E chi è che dice la verità? Gino, Gino. Come ha fatto la pastore? È stato Gino. Chi è che ha la? È stato Gino. E noi a Gino lo menamo. Lo menamo, lo menamo. Sì, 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 lo menamo. Noi a Gino lo menamo. Non è stato Gino, Gino. Gino, Gino. Chi è un padre serba? No, no. Stato Gino. No. Gino, sempre Gino. No, no, Gino. No. E noi a Gino no, lo menamo. Fermo! Oh. Lo menamo, lo menamo. Non è stato Gino. Gino lo menamo. Non può essere stato Gino. Perché? Che Gino è morto. No. No. Oh, è morto. Sta bene. Lo so. Cioè, fino a prima era vivo. Sì, prima era vivo, sì. Mannaggia, questo. Mannaggia. Che cosa triste. Lo so. Per me. Per me è triste. Lo so, lo vuole menare. Lo vuole menare. Cioè, non è che ho chiesto tanto, lo vuole menare. Lo so, però ormai che vieni. Che poi menare, ormai. Sicuro che è morto. Sì. Magari ancora un po' così. No. Mannaggia. Cioè, sicuro che poraccio io, magari vivo, uno lo può aiutare, vivo, poi ci penso io. Poi. No, è andato. Faccio proprio, E che devi fare? Sono cose che capita. Cosa... Allora chi è che ha fatto... No, che si... Sta dicendo, no, ma sta dicendo, stanno dicendo... Suo amici? Sì. Sta dicendo Birillo, stanno dicendo. No, lì io ho capito Lillo. No, Lillo. Perché si sente male da qua, capito? Qua si sente male, non arriva bene. Io. Lillo. Non sanno, grazie, no, stanno chiamando, cioè, no. Non so, guarda, non si lascia perdere quello che dicono loro, ma non so. Perché lascia perdere? Sono opinioni, però io so che dicono, almeno gira voce, c'è stato un certo Mario, io questo ho sentito, Mario. Sa dov'è? No. Lillo si sa dov'è? Sì, vabbè, lascia perdere, però, mentre Lillo, a parte loro, 3-4 di loro più o meno che dicono, però in realtà la massa dice Mario. Dillo, stanno dicendo dillo. Vabbè, lo dico, è stato Mario, lo dico. Non volevo dirlo, no, perché loro sono amici di Mario, quindi dicono dillo che non è stato Mario. Invece io devo dire la verità, è stato Mario, quindi. Ma volete vederlo fino alla fine al concerto? Ci avete capito il tipo, no? Allora, secondo me è Mario, gira voce un certo Mario. Ma... Mario. Io non lo conosco. Cambia qualcosa? No, sti cazzi. E noi a Mario lo menamo. Lo menamo, lo menamo. Sì, lo menamo. Noi a Mario lo menamo. Sta!
diretta. Lui no, ci stanno tanti Gini al mondo, cioè lui è Gino Mariniello, è un chitarrista. Mi sta accoglionando. No, allora lui non c'entra proprio niente, testimonio io, lui proprio Gino è proprio una brava persona, bravissimo chitarrista. Se devo scegliere, mo devo menare o Gino o Lillo, chi scelgo? Ecco, e intanto che ci pensi io vado a casa. Ma io non capisco sto sadismo, no, cioè una cattiveria. Allora vi spiego ragazzi, cioè lui entra nel personaggio, quindi non giochiamo, cioè Greg c'ha dei transfert, per cui no, io sto cercando di tenerlo calmo veramente, mica per scherzo, cioè praticamente lui Gino non c'entra niente, poi alla batteria c'è, cioè, parlo di Orazio, che vabbè, non mi guarda fisso così, che vabbè ragazzi, parlo di Orazio. Ma che c'entra la presentazione questa? Eh? Perché sta presentando? Sto presentando perché sto dicendo appunto che sto presentando, c'è cioè Marco. Sta a parlare di chi è stato? Se sei stato te. È stato, ragazzi, io, parliamone seriamente, allora guarda. Mi ci vedi a me a fare quelle cose? Senti, fa una cosa, concentrati, invece che pensare a Lillo, concentrati, è stato Mario, dai, prova a concentrarti, perché così lo distraiamo un pochino, dai, Mario, di Mario, c'è Lillo fisso in testa, lo vedo dagli occhi, Mario, prova, Lillo, Mario, leva la L, leva lì, metti Ma al posto di lì, Ma-lo, no, Ma-lo. Leva pure lo. Scordati lì e lo. E me, Mario. Mar. Ma? Mar. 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 No. Mario. No, ma. Mar. No. Ma. No. Allora. Marnofler. Mar. Chi sei Marnofler? Marnofler. Tu devi dire Mario. Mario. Dai, che ce la fai. Concentrati, ce la fai. Ma. Mar. Mar. No, Mar. Mar. Mari. Mar. Aspetta, prima parte. Ma. Seconda parte, Rio, prova. Sei cose all'italiana, sempre per le lunghe. Sara, se dici tutti insieme, l'amicizia lì, da la botta in testa, finirà lì. Senti, una cosa, non possiamo essere stati noi, perché noi amici, io amico tuo, noi uguali, noi stesso odore. Senti, vieni qua, odoralo, senti, noi siamo uguali, fratelli, uguali, amici, stesso odore, senti, stesso odore. Senti. Vero. Uguale. Perché amici, senti. No. Tu sei. C'è un grado d'amicizia molto più importante. Allora, lascia perdere. Ma infatti ci conosciamo da una vita. Tu quando c'è. Ti chiamano le feste dell'amicizia. Adesso però. Una cosa, un oggetto di studi d'amicizia. Sì, però adesso. Concentrati, devi dire Mario. Pizza è piotta proprio. Sì, a Mario. Pensa, arriva Lillo. Che ne sai, lo sento. Non stavo a Tivoli, ma sei quasi arrivato. Dai, Mario. Lillo. No, Lillo, levalo. Mario. E quindi? Quindi, e noi a Mario lo menamo. Lo menamo, lo menamo. Sì, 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 lo menamo. Noi a Mario lo menamo. Sca, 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 sca. La chitarra, Gino Mariniello. Al basso, alla batteria Paolo Di Orazio. E noi a Paolo lo menamo. Al basso Ingo Schwarz. E noi a Ingo lo menamo. Alle tastiere Attilio Di Giovanni. E noi a Attilio lo menamo. Alla mia destra Greg. Noi a Greg lo menamo. No, Greg, sei te, Greg. Sei a te. Destra, no, sei te, Greg. È quello a destra. Ma sì, nel senso che sei te. Gino. No, io non so Gino, io sono Lillo, ma non sono stato io, è Mario, Marco. È Mario.
troppe informazioni, troppe. Grazie. Ma scusa, leggo una canzone. No, no, perché scusate, sì, mi sto accorgendo adesso che in scaletta c'è un brano che io non conosco. No, te l'avevo detto che l'avremmo fatto. Sì, sì, a me sì, ho capito qual è quella che sì. Canzone, quella che ha scritto il vecchio Sam. Però io non la so, però. Quel pezzo è un po' country pure quello lì, no? Ma io non la so. Ma che ti sapete? Te l'ho fatta ascoltare. Ho capito, ma la canti da solo? No, io canto la prima parte e tu canti la seconda. Ma non la so la seconda. Ma c'ho il testo qui. Eccolo qua. Vabbè, tu canti, ma è facile la melodia? Ma sì, te l'ho fatta sentire l'altra volta. Vabbè, se la leggo, dai, vabbè, sì. Vai, partite, dai. Bella po'. Il vecchio Sam aveva un ranch con... Ma la spiego però un attimo. Aspetta. Spiega, aspetta. No, perché non è una canzone che... Lo vedrete che non è eccessivamente ironica, divertente, ma perché tratta di questo tema importante, secondo me, che è la libertà. Appunto che è una cosa che forse viviamo sempre di meno, quindi era importante per me sancirla in questa canzone. La libertà che... è vista sotto forma di questo animale che è appunto un cavallo, insomma, che viene poi viene sottratto nella canzone da un pelle rossa rinnegato, un nativo americano, questo già adesso rinnegato, a questo vecchio Sam, che è un vecchio cowboy. Insomma, questo è il plot, grosso modo, della storia, però ci tenevo a farvelo ascoltare, appunto. Il vecchio Sam aveva un ranch con tante vacche e tanti buoi. Trinità era il suo cavallo, insomma era un vero e proprio cowboy. Ma un triste giorno, tigre triste, un rinnegato pelle rossa Sioux, mentre Sam dormiva gli rubò una vacca, quella che teneva di più. Il vecchio Sam se lo cavallo alla ricerca si buttò, ma prima di partire entrò nel ranch e bovini radunò e disse apertamente: chi tipo se la sente di venire assieme a me? E una coppia di buoi gli disse: siamo qui noi senza panne, moon e se. Texas, Tennessee, New Mexico, tutto il giorno galoppò. Texas, Tennessee, New Mexico, yuhu, yeah, yeah, yo. Texas, Tennessee, New Mexico, senza mai fermarsi un po'. E sotto gli Appalachi lo trovò. Sta a me adesso. Sì. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Togli gli zoccoli a tagliare. Vai. Vai. Togli gli zoccoli. Sì, e slacciagli la briglia, c'è scritto. Al cavallo, sì. Togli gli zoccoli. È esortativo. No, ho capito. Però siccome non è facilissima da. No, perché dice. Gli hanno rubato questo. E quello l'ho capito, cavallo, sì, no? Che sarebbe capito, la libertà. Sì. Allora, lui vuole andare a recuperarlo, quindi in fretta e furia non vuole fare rumore, quindi gli toglie gli zoccoli, gli slaccia la briglia, fai tutto in fretta, togli gli zoccoli. Io non voglio entrare nei meriti della tua, della tua scrittura, per carità, è l'utilizzo delle parole che non me... Cioè, se puoi evitare, togli gli zoccoli. Ho capito, ma non gli zoccoli, le unghie, sento i ferri, no, poi si chiamano zoccoli. Vabbè, sì. Vabbè, tu non capisci. Vabbè, andiamo, la faccio, vai. Togli gli zoccoli, togli gli abili, non mi dico cavallo vecchio sempre, però... Poi coi due suoi buoi, poi coi due suoi buoi... Fagliela un po' più lenta, fagliela un po' più lenta. Togli gli zoccoli, non mi dico cavallo vecchio sempre... Poi coi due suoi buoi eroi faceva il giro per... Triche triste. Scusa. Poi coi due suoi buoi eroi, hai scritto? Sì. Fece il giro per sorprendere triche triste davanti al falò. Sì, lui va nel ranch e raduna i buoi. Dice: chi vuole venire con me? Poi coi due suoi buoi... Come faccio io a cantare? Poi coi due suoi buoi... Perché lui ci fa con i due suoi buoi eroi. Che poi, gli scusa, detto, veniamo noi, hanno detto, no? Fece il giro... per sorprendere triche triste. Sì, davanti al falò. Sì, ma dico triche triste è una citazione storica, cioè è esistito come indiano o te lo sei inventato? No, lo sono inventato. Quindi tanti nomi, ce lo potevi chiamare alcetonante. No, infatti hanno sempre il nome di un sì, animale appunto, con bisonte triste. L'eponimo esornativo. E tu l'hai chiamato triche triste. No, ti spiego. Allora,
c'è la cosa, no, di Cristoforo Colombo che voleva andare nelle Indie e invece ha scoperto l'America. Il simbolo dell'India è la tigre, quindi ha voluto fare questo, questa liaison. Perdona il francesismo. No, perché era una cosa di cultura. No, scusami, io penso, ok, fino a qui l'ho fatta comunque. Andiamo avanti, vai. Insomma. Ma Trinitalo tra di un nitrito e a quel nitrito trichetriste. Vabbè, vaffanculo. Ma Trinitalo tra di un nitrito e a quel nitrito trichetriste si stranì. Ma come faccio a cantare sta cosa? Ma che sono, X-Men, come faccio? Cioè, Trinità. Ma Trinitalo tra di un nitrito. Ma chi è Trinità? Il cavallo, un omaggio a Terence Hill. Vabbè, però tu, chiamalo Lampo. E non è un omaggio poi. Ma Trinitalo tra di un nitrito. Perché lui, allora lui gli toglie gli zoccoli e gli slaccia la briglia, no? Per non far rumore. Ma quello è un cavallo, che ne sa che non deve nitrire? Sì, quindi lo tradisce questo nitrito. Io non voglio entrare nei meriti della narrazione, però se tu scrivi... Tigre triste, che si è reso colpevole di abigeato, no? Quindi c'era l'impiccagione all'epoca. Sì, ok. Si stranisce, sente il nitrito, no? Ho capito che vuoi dire. Tu c'è Trinità... c'è Trinità che sta lì, c'è un nitrito, è tradito da un nitrito il Trinità. Allora dice, trichetriste ti stranisce, giustamente, dici te, no? Sì. Questo è il tuo. Cioè, Trinità. C'è Trinità tra di un nitrito, trichetriste, sono stranito. Questo è il tuo ragionamento. Sì. E su questo non. Però va cantata sta cosa, no? Come fai a cantare? Ma Trinità lo tra di un nitrito e quel nitrito di cazzo si stranì. Come fai a cantarla? Impossibile, no? Ok, andiamo avanti. Vediamo fino a qua ho fatto. Ma Trinità lo tra di un nitrito e quel nitrito di cazzo. Ma sei con i suoi due buoi eroi coppia a cappio la cala. Vabbè, ma Sam con i suoi due buoi eroi. Vai avanti. Vai. Ci fu un attrito tosto. Ci fu un attrito tosto con il stretto trichetriste stretto tra tre povini. Ci fu un attrito tosto con il tetro trichetriste. Eh sì, perché si sono scontrati poi. Cioè, no? È tetro. C'è già detto che è triste, dobbiamo pure dire che è tetro. È tetro, sì. Cioè, vabbè, perché comunque è torbo, è cupo. Triste! No, te ne interessa di... È cupo, di cupo. Posso dire cupo? Però non mi piace cupo. Cambiamo il nome, la chiamiamolo... Lupo di Lupe, il cupo lupo di Lupe. No, meglio tetro trichetriste, almeno mi sono un po' abituato. Vabbè, dai. Ci fu un attrito tosto con il tetro trichetriste stretto tra tre bovini e il cowboy. La rifaccio, vai, parti. Ci fu un attrito tosto con il tetro trichetriste stretto tra tre bovini e cowboy. Mentre i lupi ululano. Ma vaffanculo. Mentre i lupi ululano la notte. I lupi ululano la notte. I lupi ululano. La notte ululano i lupi. Vabbè, vai. Cowboy, mentre i lupi ululano la notte il vecchio secolo, la mucca e i suoi buoi, ritorna cantando la canzone tedesca che imparò dentro un saloon. Cioè, devo cantare? È un pezzetto. Cioè, devo cantare un pezzo di canzone tedesca? Ma sì, perché qua scopriamo chi è il vecchio Semme, che appunto probabilmente viene dalla Mitteleuropa e quindi... Ma anche sti cazzi, uno dice, canta la canzone tedesca, ne cavo, voglio sentire. Ma no... Cioè, tu racconti che canta le canzoni tedesche, non è che lo devo sentire. A me però fa, perché è evocativo. Du bist weg, hast mich verlassen und jetzt ich hier, ja mir kommt rum. Vai, facciamo. Ritornando, ho cantato una canzone tedesca che imparò dentro un saloon. Du bist weg, hast mich verlassen und jetzt ich hier rum. Italiano e tedesco perché sono uguali. Vabbè, scusate. Adesso finalmente è arrivato il ritornello, per cui meno male, ne potevo più. Vai con il ritornello, vai. Texas, Tennessee, New Mexico, tutto il giorno, galoppo. No, è questo il ritornello. Scusa, il ritornello è uno nelle canzoni, eh? Si è mai sentito? No. Ma musicalmente è uno, però il testo è diverso. Ma io preferisco cantare il tu, cioè... No, la canzone è questa, perché allora lui cerca la libertà. La libertà si cerca ovunque, quindi lui... attraversa tanti stati pur di ritrovare la libertà, quindi il Texas, il Tennessee, il New Mexico, l'Idaho, l'Hawaii, l'Iowa, l'Ohio. Scusa un attimo, cioè tu nel ritornello tuo c'hai Texas, Tennessee, New Mexico, io c'ho Idaho, Hawaii, Iowa e Ohio. No, adesso... Ma bastano. Scusa, no. Ci vuoi Scusa, scusa, solo una curiosità e niente di... Allora, rispetto a Texas, Tennessee, New Mexico, Idaho, Hawaii, Iowa e Ohio, so de strada? No. O l'hai messa
Ma no, anzi, più sono disparati, cioè più sono distanti, più fai vedere la voglia di libertà. Quindi puoi mettere qualsiasi stato, ti hai messo Idaho, Hawaii, Ohio, Hawaii. Ma sono sufficienti, possiamo aggiungere Wyoming. No! Però, sì. Però ti spiego una cosa, più cose ci metti, più è difficile da cantare, capito? Vai. I do why I do why tutto il giorno galoppo. I do why I do why io uiaiao. I do why I do why io senza mai fermarsi un po'. Topo nomo. Che è questo? Toco noto nomo pomo toco pomo noto no cono. E che? È un dialetto bellerusso. Ma baffa. Grazie. Prego. Beh, portatelo su, poi prendi l'altro braccio e portatelo su, prendi l'altro braccio e portatelo su, prendi l'altro braccio e portatelo su, prendi... Che sono pulpo, scusa. Come scusa, fai? Mi sono distratto. Questo è il ballo dell'estate, ballo io che abballi tu. E portatele su, afferra la caviglia e tirala di più. Ora con la lingua imita il cucù e ora fa il canguro che saltella su e giù. Ma non tutto assieme. Questo è il ballo dell'estate. L'orologio che segna mezzogiorno, che segna mezzanotte, le 9:15, esattamente le 12:00, le 15:48, le 16:36, 18:95, 47:62, cotangente di senalfa alla cosecante di beta quadro, del fratto 16 più l'ora del tè, l'ora del caffè, l'ora del latte, l'ora X, l'ora Y, Lori Anderson, le 10, le 8, le 007. Bond, James Bond. Signor Bond, James Bond, nato a? Il mio nome è Bond, James Bond. Bond, James Bond. Un Bond, due Bond e un James. Un Bond nel nome, un James nel cognome e un Bond nel cognome. Nato a? Allora,
Bond, il mio nome è Bond, James Bond. Bond, James Bond. Cognome? Bond. Bond. No, Bond, no, aspetta. James Bond. Due Bond nel nome e un Bond nel cognome. No, un James. No. Allora, il cognome prima. Bond. Nome? James Bond. Ah, James Bond. Sono due James nel nome, un Bond nel nome e un Bond nel cognome. No, aspetta un attimo. Facciamo il nome prima. Allora, aspetta un attimo. Il nome. Aspetta, mi sto confondendo. Aspetta un attimo. Allora, io dico il mio nome è Bond. James Bond. Il mio nome è cagazzata, perché io dico il mio nome è Bond, quello è il cognome, quello io dovrei dire cognome è Bond, il nome è James Bond. Cognome? Bond. Ah, James Bond, ho scritto bene prima. James Bond, un James del nome, un Bond del nome e un Bond del cognome. È nato, eh? Scusa, ti trattiene ancora molto qui sul palco? Stai ancora molto qui tra noi? Che so, un polpo? Ma che c'entra, scusa? Che l'ha detto tu prima, ha fatto ridere. So. Questo è il ballo dell'estate. Però questo è il ballo dell'estate. Cercio di orario. Al basso, Ingo Sparks. Alle tastiere, maestro Attilio Di Giovanni. La mia destra coso, Greg. E alla mia sinistra niente di meno che Lillo Petrolo. Ciao, grazie, buonanotte, grazie. Viva i live, grazie a tutti, ciao.
Lillo. Vi vogliamo far ascoltare una canzone che tempo fa prima che insomma andasse nei Verdi Pascoli il maestro Franco Califano, noi... No, ma non è quella che pensate voi, perché è una canzone che lui ci fece ascoltare perché aveva deciso di cambiare un po' il suo tipo di repertorio, voleva scrivere e cantare canzoni per i cartoni animati, prendendo il posto di Cristina D'Avena, e quindi ci fece ascoltare in anteprima questa canzone che era per un cartone animato dei nuovi puffi, che erano sempre degli esserini, degli elfi che vivevano nei boschi, e quindi ve la facciamo ascoltare appunto come ce la fece ascoltare lui solo col pianoforte. E puffe, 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 sputano come funghi, si così, mezzi nani, coi nasi lunghi lunghi. Vivono dentro Novo, ma Novo che non se bagna, i circo e lui trovo, in mezzo a sta campagna, ma in due se so cacciati, ma in due se so cacciati, ma in due se so cacciati, mi sa che l'ho acciaccati. Franco Califano. Allora, poiché oggi è il compleanno di un genio della musica, il più grande innovatore degli anni 60, che è Brian Wilson dei Beach Boys, in suo onore facciamo un brano dal titolo 8 il passero. Poca che vi dico Brian Wilson, però in suo onore la dedichiamo anche a Brian Wilson. L'altro dì me ne stavo in soffitta e spulciando tra vecchi trumò tra la polvere lì. Zitta, zitta, vota Antonio, buon Antonio. La caratella che mi accompagnò col quaderno, l'astuccio ed il diario, il righello ed l'abecedario, con le lettere di numeri in fila. Ed tra questi mi accorsi di lui. Se ne stava panciuto e de pienotto, tutto tondo e nel numero zero. No, otto. Lo sento ad un tratto cinguetta, mi spunta una dita, e un'altra più in fretta, un'altra finita. Poi le piume, le zampe, il codino e quell'augellino ha iniziato a volare. E lo sai chi è il mio caro? Nonni. Lo dice Paparunzolo tuo. Era otto il passerotto pieno di felicità, questo numero pienotto che è iniziato a svolazza sopra i platani, sui pini col provetto aviatore, con gli amici e suocellini che lo saluta Don Ardorre. Perché otto diventa era... un passerotto? Non ho capito. Perché otto diventa un passerotto? Non gli piaceva essere un otto? Gli piaceva una cifra essere un otto, però che allora perché diventa passerotto? Che la favoletta è così, mi hai chiesto tu di raccontarti la favoletta di Otto il passerotto, è così, cioè che lui diventa, ma come fa nel senso fisicamente? Cioè nel senso, lui era numeretto, no? Sì. E diventa, da numeretto diventa, sì. Mi sembra un po' azzardata come ipotesi. No. Ecco, perché nelle favolette c'è questo personaggio, sì, che è la fatina, no? Che i capelli blu. Che ha la bacchettina magica, fa le magie, quindi trasforma i topi nei cavalli, le zucche in carrozze, okay, i burattini in bambini, e quindi ha trasformato otto, fatto diventare un passerotto, capito? Vabbè, buona cazzata. No,
così è così, è la favorita, l'ha detto tu, perché se tu racconta, ho cercato proprio una originale così. E quindi era rimasto. Ah sì. Rai, otto il passerotto, gonfio di felicità, un po' Gianni, un po' Pinotto che ha iniziato a sorvolare tutti i fiumi e tutti i laghi qual provento. Ah, detto, e cinque la mucca. Con i draghi, con i draghi. Cinque la mucca. Cinque mucca. Ma che c'entra? Otto passerotto, cinque mucca. A parte che non fa rima, poi non... No, fa rima. No, non fa rima. Cioè fa niente. Meno rima di otto passerotti, no. Però fa rima pure cinque. No, non fa rima per niente, manca un'assonanza o consonanza. Sì, per niente. Perché se tu la dici cinque mucca così, se la dici veloce fa rima, cinque mucca, fa rima. Devi dire veloce. No, non c'è, questa è una favola esclusiva per Nagio Dotto il Passerotto, senti quanto è carina, me l'hai chiesto tu di raccontarti, racconto però ascoltala. Era il Dotto il Passerotto, vero zippo di felicità, un po' Gianni, un po' Pinotto, sette che ha iniziato pepette. A sforzare. Sette il pepette, fa rima. Sì, fa rima, ma non c'è nella favoletta. C'è pepette. No, non c'è, c'è nella pepette, favoletta. C'è, ho visto sul parco. Ma che è? Speciale che è pepette, l'ho visto. Ho detto Piero Angela che i pepette vivono sulle Ande e sono un po' mezzi estinti perché loro si accoppiano solamente i primi due giorni d'agosto, dice. E il canto d'amore dei pepette maschi per attirare le femmine, voglio scovare. Visto su Quark. C'è pepette. Pepette c'è. Sì, va bene. A parte Quark, non dovresti guardare la TV che ti fa male. Vuoi ascoltare la favoletta? Me l'hai chiesto tu. Mi hai detto, mi racconti una favoletta? Prima di addormentarmi, io te la racconto, ma se non l'ascolti non ti addormenti. Se non ti addormenti io devo continuare a raccontarti adesso fino all'alba e non riesco ad andare a addormentarci come avevo preventivato. Allora, senti, adesso arriva tutto il momento topico, quello proprio. Hai sentito solo l'abbrivio tu. Io quel passerotto gonfio di felicità. Un suo numero. Nome Bove. Nome Bove fa rima e c'è. Sì, non c'è. Ah, questa è la favoletta esclusiva, appannaggio, te l'ho detto, di Otto no, il passerotto. È come se io ti raccontassi Cenerentola e tu mi dicessi il gatto con gli stivali. Non c'è, sta nella sua favola. No, c'è Bove. Nome Bove sta nella favola di Nome Bove. C'è cinque mucca pure nelle loro favolette. Questa è la favola di Otto il Passerotto. Chi sei tu? Io sono Nove Bove. Non capisco, tu la voglio ascoltare perché sono andato a ravanare proprio. Poi arriva sette pepette. Ciao, sono sette pepette. In parte è un presupposto bizzarro, cioè uno la mattina non sa cosa fare, ma è soffitta che c'è un paura. Perché sto trovando tutti gli animali. A vegetare quando andava elementare. È il 21 che diventa. È il 22. È il 23. Buccio di culo. Non è animale. No, è il buccio di culo che mi sta a fare raccontare questa fregnaccia pure stasera. E otto il passerotto? E otto il passerotto? Ora sei curioso? Non c'è più otto passerotto? Come? Pareva non ti interessasse. No, mi interessa otto passerotto. Sì, non sembrava invece. Perché fine ha fatto adesso? Quindi la puoi ascoltare? La sì, fine? Sì, voglio sapere. Quindi mi ascolti adesso? Sì. Piccole braccine strappate all'aborto? Adesso voglio sentire otto passerotto, sì. Allora, però c'è pure cinque mucca. Allora, dove eravamo rimasti? Cioè, vabbè, c'era la fatina. La fatina. Con la bacchettina magica, capelli sì. Blu. C'è la fatina, sempre, la fatina c'è sempre. Tu dici c'era, ma c'è la fatina, veglia su di noi bambini buoni. Dall'alto. Sì, no, non è lei, compare proprio. Sulla terra, bella la fatina che fa appare e ci fa a noi bambini buoni ci fa tutti i regali, le cose, cioè appare. Ci... Sì, un po' spettrale come. In che senso? Come apparizione. Beh, nel senso come. Ti ricordi quella volta che piangesti perché di notte hai detto è apparsa nonna, ho avuto paura? Ma che c'entra nonna? Perché ho avuto paura che nonna è fatina no. Fatina no che? No come nonna. Fatina. No, nonna è morta nel sonno. Ah. Fatina no, era ben sveglia quando è morta. Come è morta? No, non è morta la Fatina. Ti sei perso una puntata di Quark, secondo me. Che è successo? Cioè, a un certo punto hanno fatto vedere questa cosa, cioè la Fatina si trovava sulle Ande. Sì.
e stava in giro con la bacchettina magica sempre in movimento, che cambiava i massi in libellule, cambiava i fiumi in risme di A4, c'erano tutte queste cose così. A forza di giocare con la bacchettina, lei è scivolata di mano, è caduta verso il greto del fiume, si è incastrata dai massi, quindi lei è scesa così, è cominciata a piegarla, ha cominciato a cercare di stricarla e non ci riusciva. A un certo punto sente vibrare il terreno, sente lontano un terreno, non sapeva cosa fosse, ma a un certo punto sempre più forte, ma si comincia a distinguere delle voci, pensa chissà che c'è adesso, che oggi è primo agosto, chissà che cosa succede. A un certo punto si ricorda pure lei che aveva sentito qualche cosa di Piero Angela, allora pensa bene, vorrebbe tirarsi su, ma non fa in tempo perché un'orda di pepetti inferociti la trapanano in un modo. No, Fatina, no. Sì. No, Fatina, no. Quindi prima di alzarsi, quindi ero. Il normale tempo di gestazione delle pepette femmine è un quarto d'ora, quindi lei ha cominciato a avere tutti questi pepetti in corpo, cercavano la via di uscita, ma il pepette è marsupio, no? Cioè il marsupio, perché sì, è marsupiale. Detto pure Piero Angela. Però la Fatina non aveva il marsupio, quindi i pepetti hanno cominciato a cercare una via di uscita, non trovandola hanno cominciato a rodere da lì. No! No, Fatina, no. I visceri della Fatina. No! Fatina, no. Che ha cominciato a piegarsi, a contorcersi e ad accasciarsi su se stessa come un panno macilento. No, no. In questa pozza di sangue e liquami vari, cadendo, mano a mano perdeva la vita, sentiva la vita dissiparsi in lei, e mentre moriva diceva: io muoio, io vivrei se solo per Lillino mi avesse voluto bene. Ma io voglio bene alla Fatina. Ma evidentemente non me ne vuole. No, allora io morrò, ma apparirò a Lillino come vuole lui. Una di queste notti apparirò a Lillino. Lui all'inizio non se ne accorgerà, sentirà solo una corrente gelida e poi mi vedrà penetrare sotto la sua porta, sebbene lui la chiuda a chiave, e mi vedrà allargarmi sul pavimento con una forma sempre più spettrale e orrorifica, e salire fino al suo letto e ghermirgli le caviglie e trascinarlo con me fino giù nell'Ade. Ricordatene quando parlerai col tuo analista. E altro il passerotto che fino a, in questo marasma, che fine ha fatto Otto Passerotto? È andata via la Fatina, è arrivata la streghina. Com'è la streghina? È tanto buona, cattiva, e ha una bacchettina tona grossa ricavata da una sequoia di tanto diametro, da tutta quanta scattavedata, ha fatto questa bacchetta, ha chiamato Otto il passerotto, ha detto: mi raccogli quella cosa? Lui si vede, pum, ora è diventato Otto il culo rotto. No! Era no! Otto il culo rotto, gonfio di felicità. Questo no. E tu stai in campana, perché io sembro buono e caro, ma se mi fai rodere le scatole io ti faccio fare la stessa fine di Otto il culo rotto, perché rompo il culo a te, la messa tua, ai compagni di Otto scuola, al telefono azzurro e degli mortacci tua, di chi non te lo dice con la voce di Maurizio Costanzo a mano alzata. Mortacci tua. Latte e suoi derivati. Gino Mariniello, la chitarra. Paolo Di Orazio. Batteria. Ingo Schwarz. Ingo Schwarz, il maestro Attilio Di Giovanni.
Lillo! Coso? Greg. No, grazie a tutti, grazie di cuore, che bello. Grazie. Ragazzi. Che belli live, che belli. Cioè, grazie di cuore, grazie a voi. Io do il mio 8 per 1000 all'Unione Atei Agnostici Razionalisti, voi fate quello che volete, grazie. Grazie a tutti, grazie. A presto, saranno pieni anche quegli spazi vuoti, spero. Ciao a tutti.